La costanza del poeta, problematiche che sono parte dell'esistenza, è di pezzeggia poesia, intesa come verificità del racconto del cuore. Quella di Valentina è una cosia nobile, statuata, coraggiosa, affronta come tutta di tempi, enormi padelli, mettendo a nuvole nozioni. Ogni dubbio retorico diviene impeto per il prossimo figlio. Di grande espressività, si elea ogni momenti delicatissimi e contemporaneamente potenti come qua ci diceva. Questa poesia è dedicata a Luciano Areccevoli, tu resti. Potrei dire il fischio dei ricordi in blanco nero, ma vedo il sangue biondo d'unefato, la follia, l'orrore, il delirio, la sorpresa di rosso vestito, ed il nero puntato contro vento, un sapore di sparo. Tu graffiarono cieli e mortati, come ombre strepolate al sole, o fermi, o più di quella volta, raggi di dolore. Io abbraccio, tu abbracci, egli abbracci, mani e facce che non sono te la trudeltà di un attimo già morti. Allora, su un'occhio risperata, e tu, grazie.